Amiche e amici, bentrovati a questa nuova puntata della rubrica Le Ciacole, rubrica che potete trovare sull'edizione online del periodico La Città, quindi all'indirizzo internet www.lacittànordest.it oppure come podcast su GL Radio. E ultima cosa, mi giova ricordare che la rubrica è fatta in collaborazione con Crea Video e siamo ospiti dell'omonimo locale qui nel chiostro della Biblioteca di Pordenone, Le Ciacole. E continuiamo a parlare, visto che siamo alla vigilia ormai delle elezioni amministrative di Pordenone, continuiamo a parlare di questo argomento e lo facciamo con l'ultimo candidato, Marco Salvador, ultimo non per importanza ovviamente, ma perché è stato l'ultimo, diciamo, a allinearsi ai nastri di partenza e a sciogliere la riserva sulla sua candidatura. Buongiorno Marco. Buongiorno a voi e grazie per l'ospitalità. Speriamo non ultimo anche in classifica dei risultati elettorali dopo. Infatti io l'ho detto per portarti fortuna. Grazie. Allora, niente, di solito partiamo con un po' di note biografiche, Sì, cioè volentieri. età, luogo di nascita, professione, esperienze politiche pregresse e via di questo passo. Volentieri. Allora, mi chiamo Marco Salvador, ho 50 anni suonati, compiuti da poco, da un paio di mesi, quindi ho scavallato l'età della ragione ormai, sperando. Sono nato a Pordenone, cresciuto a Pordenone, ho lavorato anche molti anni in altre regioni e quindi ho fatto le mie esperienze fuori dalla città, come spesso accade ai ragazzi d'oggi. Infatti uno dei temi è il problema che poi non tornano, a differenza mia che sono tornato a vivere, i ragazzi escono e non tornano più. Ho studiato all'Università di Udine, mi sono laureato in lettere con un 110 lode, lo dico perché credo che sia una delle poche note, insomma, di cui sono orgoglioso. Sono una famiglia originaria della Valcellina, è un luogo, lo dico perché è un luogo per me molto caro, è il luogo del mio cuore in sostanza. Faccio parte di quelle famiglie che negli anni 50, con il boom economico di Pordenone, è scesa dalle montagne e ha avviato un'attività di commercio di coltelli. Infatti i miei nonni sono sempre stati ambulanti, poi proprietari di negozi per quanto vendevano i coltelli di Maniago, e questa è la mia origine biografica. Ecco, sempre continuando a indagare sul personale, diciamo, tra virgolette, il libro del cuore, il film, Sì? il passatempo, Sì? intanto queste tre, poi Sì. ne aggiungiamo un'altra. Il libro avendo anche fatto questo tipo di studi, la lettura è uno dei miei passatempi preferiti, se possiamo definirlo così, perché divoro libri a quantità credo industriale. Però il libro, come dire, il primo mattone della mia personalità e credo che sia l'Odissea di Omero, sì. Credo che sia, come dire, è il libro fondamentale per capire la civiltà occidentale e l'uomo occidentale. Lì dentro c'è tutto. Nel poema epico di Omero lì si capisce la personalità, cosa significa essere un europeo, cosa significa essere occidentale, la libertà individuale, la filosofia dell'Occidente. È fondamentale quel libro dal mio punto di vista e credo di averlo letto ormai 4 volte ed è ogni volta una scoperta ed è un continuo specchio di noi stessi. Interessante credo. Questa interpretazione dell'Odissea, hai detto, non L'Odissea, l'Iliade. l'Odissea in modo particolare, perché l'Iliade è più retorica, invece l'Odissea è qualcosa di molto più intimo. Ma l'hai letta anche in greco? No, in greco no. Ho fatto greco all'università, ma non sarei in grado di riuscire a leggere un intero poema di Omero. Per quanto riguarda invece il film, non so, se devo così, la prima immagine che mi viene in mente è Amarcord di Fellini. Credo che sia uno spaccato della civiltà e dell'italiano, della civiltà della provincia in senso, non in senso negativo, ma in senso, come dire, positivo, di quella capacità di essere intimi e di essere, come dire, leggeri nella vita, ma sapere anche raccogliere momenti di profondità che soltanto Fellini è riuscito a fotografare in maniera così concreta, anche in immagini. E il passatempo? Vado a funghi. Da buon montanaro ho la passione per i funghi. Vabbè, piace anche lo sport, viaggiare, ma questo credo che un po' a tutti. Forse la cosa più particolare è andare a funghi, infatti credo che non sia una così diffuso, però insomma sono un appassionato di funghi, mi piace andare a funghi, ci vado a funghi da quando... Ci inviterei allora? Volentieri, se vi fidate. Un risotto? Quello sì, quello volentieri. Infatti io quando raccolgo funghi mi piace più raccoglierli in realtà che cucinarli, perché è abbastanza banale cucinarli.
e quindi tendo a regalarli. Poi vedo che i miei sono ancora tutti vivi, quindi si fidano, quindi sono un buon raccoglitore, anche se invito tutti a fare il corso dei funghi. Sì, beh, quello è indispensabile. Ma non solo, perché ti insegna molte cose sull'elemento naturale Anche che ci sull'ambiente, no? È Sull'habitat. fenomenale. La regione Friuli Venezia Giulia, ora e prima la provincia, facciamo dei corsi con degli specialisti bravissimi, abbiamo degli specialisti bravissimi che sono dipendenti pubblici nostri. Sfruttatelo, perché sono lezioni molto molto belle ed è una piccola passione che credo possa essere portata avanti anche dai più giovani. Senti, ultima domanda, diciamo personale, poi andiamo sul concreto. Sì. Il viaggio che ti è rimasto nel cuore? Che mi è rimasto nel cuore, due. Il primo, ho fatto credo quasi un mese in Andalusia Mm. con la mia compagna, ancora attuale, insomma, non eravamo ancora genitori, eravamo più giovani. L'Andalusia è un posto in cui mi è rimasto molto nel cuore, l'abbiamo visitata tutta. Mi piacciono molto i paesi del sud, cioè il cuore mio, forse perché sono montanaro e cerco di andare nel qualcosa di più diverso da me, sono attratto sempre dal sud, dal Mediterraneo. Io ho proprio una passione totale del Mediterraneo. Nel Mediterraneo credo che ci sia veramente tutto. L'Andalusia è un posto arricchente in questo senso. L'altro invece è un viaggio che feci sempre molto lungo con l'università nella Grecia. Nella Grecia, tra l'altro, non quella classica delle isole come fanno molto spesso, ma nella Grecia legata alla figura di Filippo e di Alessandro, Filippo il padre di quindi la Alessandro Macedonia. Magno e di Alessandro Magno, quindi La parte diciamo, settentrionale. la parte settentrionale fino a Salonico, la parte archeologica arcaica della Grecia. È stato molto bello vedere quei luoghi e si capisce sempre, forse ritornando anche alla passione per l'Odissea, mi ha aiutato a costruire anche i luoghi, non soltanto l'immaginario, ecco. Senti, le prime 3 azioni che metteresti in campo, diciamo, se diventassi sindaco di Pordenone? Sì, ma guarda, ti do del tu, se posso Certo. permettermi. Subito io Le 3 parto. urgenze, diciamo. Le 3 urgenze. Guardate, si parte tutto dall'aspetto demografico, cioè da lì qualsiasi politico che voglia chiamarsi tale o amministratore, meglio definito, credo che deve partire dall'aspetto demografico. Abbiamo 2 aspetti demografici. Primo, stiamo invecchiando in una maniera inesorabile. Eravamo una delle città più giovani del Friuli Venezia Giulia e stiamo diventando la più vecchia. Non facciamo figli, i ragazzi se ne vanno, studiano fuori, non tornano più. Quindi abbiamo un impoverimento generazionale e un aumento degli anziani. In mezzo c'è la fascia degli adulti che fortunatamente, per chi può dirlo, lavora e è in salute, no? La fascia che è la mia età, la tua età. Che vuole semplicemente che i propri ragazzi, i propri figli e figlie possano avere un futuro migliore, ma perché no? Anche perché all'interno della propria città, e riuscire a custodire la propria famiglia, i propri cari, i genitori, i nonni, con dei servizi adeguati. Da lì si deve partire. Primo, intervenire dal mio punto di vista sugli anziani. Noi abbiamo ormai delle liste d'attesa spaventose per andare a portare i nostri anziani in casa di riposo, che tra l'altro aumentano anche le malattie degenerative. Guardate che questa è la carne della città di Pordenone, non solo. Quindi aumentare i posti letto nelle Non case di solo riposo. aumentare i posti letto, ma i servizi domiciliari. Attenzione, perché noi Posti letto e tendiamo. servizi domiciliari. Attenzione, guardate che questa è la chiave. Le famiglie sono in difficoltà economica e logistica per gestire gli anziani che sono fuori dalla casa di riposo, perché quando tu vai in casa di riposo lo vai in un momento in cui non riesci più a stare in casa, ma tutta la fascia grigia di persone che sono parzialmente autosufficienti non riesce a gestirla, dobbiamo gestirla pagando delle badanti, non avendo i servizi adeguati domiciliari. Ci sono addirittura anziani che non riescono a fare la spesa o hanno difficoltà di muoversi, oppure fare un prelievo del sangue o adempiere delle attività burocratiche, perché hanno difficoltà e non c'è nessuno che li supporta, perché i figli magari lavorano, vivono in altre città e si trovano spesso soli e non hanno una rete familiare, perché è cambiata la famiglia. Una volta le famiglie erano molto più larghe, molto più, come dire, unite. Adesso invece abbiamo degli anziani che hanno indisponibilità a essere aiutati. Dobbiamo radicalmente cambiare il servizio agli anziani. La seconda, i ragazzi. Io ho fatto 2 proposte concrete l'altro giorno. Primo, tutti i ragazzi sotto i 35 anni, il modello è Mantova, che ha aumentato a dismisura i ragazzi sotto i 35 anni che sono andati a vivere in città.
La spesa corrente di Pordenone è enorme. Quante cose noi spendiamo per feste, concerti, eccetera? Volete che faccio il conto? Possiamo rinunciare a un concerto e dare qualche soldo a un ragazzo, 300 euro a ragazzo, affinché si paghi l'affitto, le prime spese per andare fuori di casa o vivere a Pordenone? Io penso che sia un concerto, possiamo rinunciare, sono 300 euro. Per dei 100 ragazzi che vengono a vivere a Pordenone, non vogliamo darglieli per i primi 2 o 3 anni, in maniera tale che possano emanciparsi dalla propria famiglia e dire, beh, Pordenone quasi quasi vado a vivere, perché se perdiamo i ragazzi perdiamo l'energia degli imprenditori, perché i veri imprenditori sono i ragazzi, i veri consumatori, quelli che hanno propensione a spendere, sono i ragazzi. Quindi io voglio aiutarli a dare 300 euro, 200 euro, quello che è nella disponibilità, e portarli a vivere a Pordenone affinché possano essere sollevati dalle prime spese. Secondo, l'operazione che sta facendo l'amministrazione di portare l'università in centro e l'ITS in centro, anche dall'opposizione a me piace, perché devo dir di no? Perché devo far inciampare l'amministrazione su una cosa che io condivido? Però io voglio andare oltre. Quindi, ricapitolando, servizi per gli anziani, incentivi per i giovani e portare l'università in centro. No, l'università in centro l'ha già prodotto gli altri. Io dico un'altra cosa, insomma, voglio dare soldi ai ragazzi di Pordenone che vogliono rimanere a studiare a Pordenone, all'ITS e al consorzio universitario. Voglio dargli dei soldi affinché le tasse universitarie e le spese didattiche siano sostenute dal comune di Pordenone. Per creare un indotto che poi resti in città. Voglio lasciare i ragazzi in città e portarli a vivere in città e farli stare in città. L'altro, voglio aiutare gli anziani a avere un servizio domiciliare molto più presente di quello che c'è adesso. Senti, sono le due priorità per me. Per quanto riguarda l'operato dell'amministrazione uscente, cos'è che gli rimproveri in particolare? Questa cosa qua, non c'è stata un'analisi dei bisogni e della demografia della città. Loro hanno avuto, adesso non entro neanche nel merito a favore, chi è stato bravo, non mi interessa neanche, loro gli sono ricaduti un sacco di quantitativi di soldi di investimento. La verità è che noi fino al governo Monti eravamo sotto l'egida dell'Europa e non ci faceva neanche spendere un euro per un caffè, le amministrazioni erano sostanzialmente bloccate. Hanno capito che questa politica di soffocamento l'Europa andava a fare fuorigiri il paese e anche l'intero continente, e hanno deciso di aprire i cordoni della borsa. Per fortuna, aggiungo io, Ciriani è capitato nel momento giusto. Succede, ma non è un problema. Sono arrivati dei soldi, sono arrivate tante opere, molta confusione, progetti tirati fuori dal cassetto all'ultimo momento, ma non c'è una vera analisi sui bisogni delle persone. Abbiamo messo in centro i contenitori e non le Quindi persone. manca la strategia. Manca la strategia, termine, ma sulle persone, bravissimo, manca la strategia sulle persone a medio-lungo termine. Io voglio che la città non diminuisca di abitanti, di ragazzi, e che gli anziani possano avere servizi. Loro hanno costruito la casa di riposo senza pensare ai servizi intorno. Senti, e cosa rispondi a chi sostiene che hai abbandonato la coalizione di centrosinistra per ambizione personale? Guardi, io ho un lavoro, a differenza di gli altri candidati, magari io ho un lavoro e le mie ambizioni sono la mia famiglia e il mio lavoro, quindi la mia è un'edizione di servizio alla città, prima di tutto. E ambizioni personali le avrei potute cogliere sempre. Ho sempre dato disponibilità, ho creato liste, sia in provincia sia in comune, per sostenere un'alleanza che ormai era finita, era completamente un corpo morto. Io ho chiesto innovazione perché all'ultima elezione comunale il centro-sinistra ha preso il 29% contro il 68% di Ciriani. Ma dove volevano andare? Cioè, sono un margine enorme, significa 40 punti di differenza. Ma come pensavano di presentarsi con le stesse modalità, con gli stessi luoghi comuni, senza rovesciare il tavolo e provare a dare qualche innovazione? Mi hanno chiesto semplicemente il 23 dicembre di farmi il candidato del centro-sinistra. Io ho chiesto, ma per che cosa? Io lo faccio il candidato, ma se c'è innovazione, mi hanno voluto imporre coalizione, metodi, luoghi, candidati e tutto. Ho detto, beh, io, come dire, il pupazzo non lo faccio, io voglio candidarmi per portare innovazione. E quindi ho detto, no, semplicemente non accetto quella candidatura. Con Ficconi si è trovato la doccia fredda che ha dovuto obbligatoriamente candidarsi lui perché io mi sono sfilato, e ho deciso di fare una proposta con una sola civica, ma voglio che sia innovativa. Che si chiama proprio la civica. La civica, sarò supportato. In cosa il vostro civismo differisce da quello delle altre liste civiche? Guardi, il bene comune... Adesso mi dai. No, scusi, hai ragione. Il bene comune non è la lista civica, è Rifondazione Comunista e Sinistra Italiana, e determino l'alleanza con Nicola Conficoni, che è già la parte sinistra del Partito Democratico. Loro sono tutti spostati a sinistra in un radicalismo che non porta da nessuna parte.
Le altre civiche sono sostanzialmente degli spin-off, perché sono state create all'ultimo momento per cercare di come dire, completare una coalizione, ma sono nate 10 giorni fa. Di cosa stiamo parlando? Io vengo dalla storia dell'Ista il fiume di Bolzonello, stiamo parlando di 25 anni di storia di civismo. Ho solo militato nel civismo, ho sempre fatto solo civismo. La differenza la parla la mia storia rispetto a quella degli altri, semplicemente questo, e io non ho vincoli di partito. Le dico una cosa, ti dico una cosa, guarda quello che è accaduto in regione col piano oncologico. Il piano oncologico era evidente che penalizzava Pordenone e il Cro di Aviano. Era evidente, Fratelli d'Italia ha alzato la cresta e subito dopo l'ha abbassata. Questo è il partito non difende mai il territorio, il partito difende sempre solo se stesso e i partiti. Il Partito Democratico ha fatto un miriade di conferenze sulla sanità pordenonese che va difesa. Poi a Trieste cosa è successo? I due consiglieri principali del Partito Democratico hanno votato a favore del piano oncologico. È sempre quello, il partito comanda sul territorio. Quindi secondo te nella civica le istanze, le richieste per me, vengono dal basso, mentre il mio partito è Pordenone. Nei partiti vengono calati dall'alto. Il mio partito è Pordenone, la città e il suo territorio, non ci sono altri partiti che comandano. Io difenderò sempre esclusivamente il mio territorio e la mia città a qualsiasi costo e contro chiunque, se qualcosa viene calpestato sul mio territorio. Senti, lasciamo un attimo l'attualità, la cronaca, pescando dalla storia, qual è il modello di riferimento per te come statista e come uomo politico? Giulio Cesare, Eisenhower, io credo Fidel Castro, non lo so. No, assolutamente. No, nel modo più assoluto. Romano Prodi, non lo so. No, io credo, adesso è una domanda molto importante. Allora, ho delle figure, insomma, che ammiro molto, sono le figure che hanno costruito tutto l'arto costituzionale, da Einaudi anche De Gasperi, ma anche a molte persone, individualità della sinistra del dopoguerra. Hanno costruito e fondato la nostra Costituzione, però ho Gobetti tra le mie amate letture. Poi di più recente mi piacciono molto le figure dei radicali. Ho ammirazione per l'intelligenza di Pannella, per la libertà di Pannella, e ho ammirazione per che è ancora viva, insomma, ed è una delle persone che stimo molto per la sua storia, per la sua cultura, anche la Bonino. Quindi sono tutte figure che hanno uno sguardo progressista e liberale. Sì, sono figure che quel mondo che guarda le dimensioni progressiste. Ma cosa significa per te oggi essere progressista? Ma per me progressista significa mettere al centro le libertà individuali. E torniamo sempre alla questione dell'Occidente. Le libertà individuali sono come dire, il punto di riferimento. Noi come dire, sarà anche retorico e banale, ma tutto ciò che noi vogliamo esprimere con la nostra personalità e con i nostri sentimenti deve essere garantito. Lo Stato deve intromettersi il meno possibile, deve garantire semplicemente che tutti abbiano pari opportunità e garantire che le aspirazioni delle persone possano essere compiute, e ognuno di noi deve essere libero di amare, comportarsi, come dire, e svolgere le proprie attività come meglio crede, senza ovviamente calpestare le libertà altrui, cercando di portare un piccolo contributo anche alla propria comunità. Però la dimensione delle identità individuali per me è determinante. In conclusione, che augurio facciamo alla città di Pordenone? L'augurio è che questa campagna elettorale, questa è una buona domanda e sono contento che tu me l'abbia fatta. Allora, io vorrei che la campagna elettorale e la prossima amministrazione, anzi il prossimo Consiglio Comunale, sia slegato da ideologismi. Quello che io sto vedendo è che la destra e la sinistra combattono a colpi di battute, scontri che non c'entrano nulla con la città. Ancora proposte non le ho viste. Le uniche proposte in questo momento le sto portando avanti io. Vorrei che i miei avversari si confrontassero con me sulle proposte concrete per la città, e che chi vinca, posso vincere io, può vincere chiunque, ma abbia l'intelligenza e la cultura di dire: se una proposta dell'altro è positiva, la porto avanti. Un esempio e poi chiudo. Noi tutti adesso, per fortuna, stiamo parlando di capitale italiana della cultura.
È un'idea che è venuta dalla nostra lista, ancora quando ci chiamavamo Pordenone 1291, è nata perché noi abbiamo presentato una mozione, un emendamento e l'amministrazione Ciriani l'ha accolto. E da lì è partito tutto. E c'è stata da parte dell'amministrazione l'intelligenza di Questa è una dire retroscena che pochi conoscono. ma era nel nostro programma, abbiamo presentato l'emendamento, la mozione è stata accolta, abbiamo chiesto di mettere dei soldi e da lì è iniziato tutto, un percorso molto lungo, però perché devo dire che questa cosa non è stata positiva? Adesso è di tutti questa cosa, ma è figlia del mio gruppo, figlia delle persone che si erano confrontate con me, io ho portato, ecco, vorrei che accadesse la stessa cosa chiunque vinca la prossima volta. Io sicuramente nei confronti dei miei avversari avrò rispetto personale, ma rispetto anche delle proposte che faranno. Se saranno buone non mi interessa se sono destra e sinistra, le porterò Bene, avanti. quindi rispetto e collaborazione e fair play per il bene della cosa pubblica. Assolutamente Chiudiamo sì. così. Grazie a Perfetto. Marco Grazie a Salvador, voi. grazie a chi ci ha seguito e dal bar Le Ciacole, qui in centro Pordenone, è tutto. Ciao.